andiamo vengo anch'io sulla nave dai andiamo vengo anch'io sulla nave non sono mai andata sulla nave sull'aereo sul battello sì battello sì in barca una notte con un temporale abbiamo attraversato eravamo a sesto a un matrimonio abbiamo dovuto attraversare quel mamma mia un temporale ma mamma mia che paura di andare dentro io non so notare non ho mai non imparerò mai non voglio neanche imparare ciao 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 permesso è permesso bughi davide mi fa tripolare ehi bughi si non risponde è google ehi bugol davide mi fa tripolare ehi google dai mi fa tripolare stai pensando se l'assistente google indovina cosa sto pensando mi spaventerò stai pensando questo io no cosa ho detto che se indovina quello che stai pensando ti spaventi noi dagli burniamo dai so come ti spaventi Dove sono? Non l'hai scambiata? Ma hai detto che tiravi fuori stasera per domani mattino? No no avevo preso un polletto Eh? Un polletto avevo preso Allora lasciami passare il polletto